Irpinia presente alle prossime Olimpiadi di Tokyo con Silvana Stanco, l'atleta originaria di Sturno ma nata e cresciuta in Svizzera, gareggerà per la disciplina del tiro al volo. L'orgoglio di papà donato Sturnese Doc fino al midollo, la biondissima atleta Italo-Svizzera alla giovane età di 28 anni vanta diversi titoli. Il bronzo iridato ottenuto ai mondiali del 2018 a Changwon in Corea del Sud è stato il risultato sin qui più importante della sua carriera, anche perché le ha consentito di ottenere il pass ai giochi nipponici. Era il mio obiettivo e per questo ho lavorato tanto, non pensavo di farcela al primo tentativo, adesso inizio a lavorare sperando di poter concretizzare finalmente il mio sogno olimpico. Queste le parole di Silvana carica di emozione. Anche il primo cittadino di Sturno, Vito Di Leo, si congratula con l'atleta, è una chicca, è un onore, siamo felici per lei e gli auguriamo grandi successi e saremo certi che si farà rispettare perché è una sturnese, inoltre potrebbe essere qui per il prossimo Sturno Sport Festival. Oltre al bronzo mondiale per Silvana, nel suo palmaresse vi sono due vittorie in Coppa del Mondo a Nicosia nel 2013 e Al Oin nel 2015 e due terzi posti. Nel 2019 a Miska ha vinto l'oro ai giochi europei, inoltre è una specialista del Mixed Team di Trap, format di gara nel quale ha messo insieme tre podi di fila. Silvana dal prossimo 23 luglio avrà tutto a Sturno e il Pimia pronta a sostenerla.